La rabbia e l'orgoglio, il campo, la retrocessione, il pomeriggio del 20 godi, i processi, le sentenze, gli appelli, i controappelli, promesse disattese, collette insufficienti, progetti e sogni in fumo, protagonisti pochi, comparse, tante, hanno azzerato il foggia, l'hanno fatto ripartire dal punto più basso. Non hanno spento passione, goglia, entusiasmo, di ricominciare come sette anni fa. Questa è la prima pagina di un nuovo romanzo, si chiama La rabbia e l'orgoglio, dallo stadio fino a Zaccheria di Foggia, buon pomeriggio da Antonio Di Donna. Gentile controlla con il petto, scarica ancora per Cittadino, cerca spazio per il cross, Viscomi di testa, di testa e Gliadaresta! Pasquale Gliadaresta, la prima gioia rosso-nera! Corre il pallone e lo tiene in campo, può puntare l'avversario che è Cuomo, rientra sul sinistro, poi sul destro, mette in mezzo, Gentile! 2-0 per il foggia! Gentile con il destro, 1-0 per il foggia, Gentile! Al ventiseiesimo! Andare, tutto solo davanti alla portiera, 2 contro 1, in mezzo c'è Russo, Tortori ha la chance per chiudere la partita, Tortori, calcia! 2-0, Loris Tortori! Cittadino, parando la tesa! E poi il pallone finisce in golla! Il foggia ha accorciato le distanze! Andare, Udiva! Say that I'm a wrong 10 man, it got about it under my head, it brought me lines up in the city, but I'll rise up from the dead, you got it! Univa perde il pallone, Arelli, fa colla, doppietta di Arelli Le proteste, una rincorsa di Gentile, rimonta completata Può seguire Campagna che riesce a sfottare, Campagna in trenata, Campagna sul sinistro Foggia 1, Cerignola 0 Tortori, è solo, Tortori, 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 95 all'attaccheria Si spezza l'equilibrio, all'ultimo istante, nessuno più se lo aspettava I'm a stand in fire, better run high Cause I'm a dangerous man I'm a stand in fire, gonna stand in fire Cause I'm a dangerous man Ciao Ciao